Mi volto nella faccia della notte Cercando un oriente tradito dal tempo Onde di fuoco vidi sollevare Negli inverni delle nascite Le bufere di nebbia Che inundarono le battigie Onde senza mari da solcare Vidi svanire per sempre E furono esplosioni di promontori Nei lunari albeggi D'indicarmi il falò dell'esistenza Mi chiamai vento Per essere libero E chiesi ai nembi di seguirmi Attraverso il male dell'uomo D'ogni ferita Ne feci abito E indossai La siderale volta del cielo Per brillare un'ultima volta Prima delle quinozio Delle primavere morte E ancora onde Cercai nel solitario dondolio Della mente Aggrappata al pendolo della ragione E d'ogni mio ardire Una vecchia giara Divenne custode Nel profumo D'un novello mosto Che all'oriente Volse l'ebro dondolare Nel mio oblio D'un novello mosto